Il podio del Biol 2015 parla spagnolo, vincitore finca la torre seguito da Oro del Desierto, terzo e migliore italiano in laziale Quattro Ciocchi. Il ventesimo premio internazionale Biol organizzato dal Cibi e riservato ai migliori oli bio ha assegnato in Puglia i più importanti riconoscimenti mondiali del settore. Grandi soddisfazioni per la Puglia che si aggiudica due dei premi principali, il Biol Pack, miglior accoppiata etichetta packaging assegnato da una specifica giuria di esperti in comunicazione e consumo al Salentino Foresta Forte, dell'oleificio omonimo di Gagliano del Capo e il Biol Kids, assegnato dalla giuria dei bambini alla piantatella dell'azienda omonima di Statte. A chiudere il quadro della terra ospitante, fra i riconoscimenti territoriali, il Biol Puglia è andato all'olio da Coratina e Celso dell'azienda Agrolio di Andrea. La proclamazione dei vincitori è avvenuta venerdì al Fortino Sant'Antonio di Bari. Da tutti, grandi elogi per i lavori del Biol Kids, progetto che con percorsi formativi e laboratori d'assaggio degli oli bio ha coinvolto 900 alunni di 22 scuole primarie italiane. La giuria internazionale, ha dichiarato il coordinatore del Biol, Nino Paparella, ha rilevato come, nonostante moscaoleare e problemi climatici che hanno fatto crollare la produzione un po' ovunque, ma soprattutto in Italia, alla fine la perfetta conoscenza delle tecniche culturali possa sopperire a tutto, portando alla fine a prodotti di altissima qualità.